È stato un no deciso quello che il Consiglio Comunale di Posada, riunito in seduta straordinaria questa mattina, ha dato al progetto di parco eolico denominato Tibula Energia. Maggioranze d'opposizione hanno votato compatti all'unanimità, ribadendo ancora una volta la volontà di proseguire sulla linea di salvaguardia del territorio già portata avanti nel corso degli anni. Il progetto del parco eolico prevede l'installazione di 62 turbine eoliche galleggianti posizionate ad una distanza dalla costa che varia da un minimo di 25 ad un massimo di 45 chilometri. 975 megawatt è la capacità installata per una produzione che supera i 3 tetravattora annue pari al consumo di oltre 900.000 utenze domestiche, numeri che però non hanno modificato la volontà dell'amministrazione posadina di respingere con forza il progetto. Sì, noi diciamo fortemente, ma proprio fortemente no, la nostra comunità non accetta compromessi sulla nostra salvaguardia dell'ambiente. Noi nell'arco degli anni, io sono amministratore già dal 2005, abbiamo improntato tutta la nostra politica sull'ambiente, proprio sul nostro mare, sulle nostre bellezze, sulle nostre riserve naturali, che abbiamo un sistema pluviale unico, abbiamo vissuto con questo sistema pluviale varie alluvioni, però noi diciamo no, non alla transizione energetica che ci dovrà essere, però diciamo no alla transazione energetica in queste condizioni, sulle nostre coste, questo è un fattore indisponibile, noi non accetteremo compromessi su questo. Grazie a tutti. Grazie a tutti